www.mesmerism.info voglio credere il tiro ved Theater 0x0 o www.mesmerism.info No, fermi dal movimento! Non ci devo buttare la palla! E' il tiro! Stai caldo, Piero, stai caldo! Stai caldo! Stai caldo, stai caldo! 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 Vinto, Bianchi! Vinto, vado! sespo, stai caldo! Mondiale Theye, land... Karen Anthamy! Cosa! Gesù! isin... Forestier! Ho semplici! Ho... Ho Même Eu! Houto un gioco... Xicky! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Va bene, va bene! Veloci, veloci! Oh, ok, falli! Facilo! Fai sinlesso! Non ho quanto tempo. Fai sinlesso! Guarda! Fai sinlesso! Non tu svegli il palo! Oh! Oh! Oh, a Ciccio, vai la cosa! Oh, Vabbè! Vabbè, Vabbè! Ciccio! Eh? Ehi, Ciccio, che che è? Vabbè, Ciccio! Vabbè, Vabbè! Occhio, caro! Sì, dico! Dalla! 3 a 1! Quello è posto! Noi non dobbiamo stare qua, è posto! Noi non siamo dietro, è posto! Noi non sto! Si, venga, vieni! Stai il posto, spiegando la parte! Sì, è posto Mattur! Tempità ai passati, posto, spiegare il posto. Vieni, vieni... Sì, grosso, Sì, scho! Sì, si attraffava! Sì, si attraffava! Sì, si attraffava! Vieno come viene, vieno! Uno al uno! Sì, si attraffava! Buongiorno! Salute! Ma che cosa? Ma che fissi?